Ma non sai cosa mi è successo? Che la solita bala, solita bala. Guarda, guarda, ti lo giuro, ero lì, vuoi sapere cosa mi è successo? Dai, vediamo, dai, vediamo. Tutto accadde il 18 di sola bella del 1900 stocco 84. Volete sapere com'andò? Un moette, un moette, un moette di pazienza, che mo ve lo racconto. Ero a guida della mia borsica Bernet Rosé, targata Watt 69. Come la mettevi in moto, turap, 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 cronemburg, rum, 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 e via, a tutta cassosa. Ero unicum, ero unicum. Pensate che entravi in curva sierra a 180 km all'ora. Ma quella vodka, ma quella vodka per un punto emesso non fernet all'ospedale di San Pellegrino. E tutto per schivare un nano ghiacciato che mi attraversava la strada a testa Chila Martini. E io, per notte, per notte schiacciarlo come un moscato, tirai un pinot secco sul freno e schweppsss. Non l'avessi mai fatto, non l'avessi mai fatto. Mi ritrovai, carpe diem, avvolti dentro una sambuca. E per la grazia di San Marzano e l'aiuto di San Bitter, uscì piano piano dal Crystal. Mi toccai il Copacabana. Mi usciva un po' di sangue rosso antico da Barbaro Zucco. Moretti, moretti, moretti dalla paura. E il nano era a Beverly Hills, lì, accanto a me. E allora l'ho preso per il collio e gli dissi, brutto vermute, prosecco brutto, prosecco brutto. Ma ti pare la gran maniera di attraversare la strada. Se tu ti vuoi fare male, io voglio campare, io voglio campare. E se proprio ti vuoi fare male, passano black and white, quella frangia corte di tua sorella, quello stravecchio del tuo nonnino, e quella grappa a bocchino e zieta. Fui un barbaresco, toccai il fondatore della volgarità. Ma il nano ghiacciato prese belle e buone da Petrus, Glen Grand così, e Sprite! Ma la cavetta che ho popito, come Ballandines, come Ballandines, per il dolore tropical, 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 che avevo sul piede. Se solo ci penso, mi viene l'amaro cuore. Quando ho sofferto, lo sa solo di Esus. Grazie.